Migliaia di fedeli ai piedi del santuario, gli agrigentini abbracciano il loro santo, San Calogero. Il simulacro del santo ha lasciato intorno a mezzogiorno il santuario. Ad attendere l'uscita di San Calò migliaia di agrigentini che sotto un sole cocente hanno atteso per ore. San Calogero, portato a spalla dai devoti portatori, è stato da subito preso d'assalto. L'esodo degli agrigentini non cambia e migliaia fuori dalla chiesa hanno lanciato dei bigliettini con le preghiere. C'è chi ha voluto anche lanciare del pane. Tra la folla incuriositi anche diversi turisti, inglesi, francesi e anche tedeschi. Nessuno di loro ha voluto mancare all'appuntamento religioso, tradizione rispettata con le immancabili e toccanti scene di devozione e di fede che solo gli agrigentini sanno regalare verso un santo che, pur non essendo il patrono o compatrono della città, è tuttavia assai venerato. I festeggiamenti sono iniziati intorno alle 7 del mattino con l'alborata, lo sparo dei mortaretti, poi le messe celebrate a ritmo continuo dai parroci, con in testa l'arcivescovo e il cardinale Montenegro che ha voluto lanciare un messaggio chiaro. Don Franco durante la sua omelia ha parlato di fede e di migranti, ma anche di accoglienza e povertà. I migranti, ha detto Don Franco durante la messa, i poveri sono un termometro per la nostra fede, non accoglierli, soprattutto chiudendo loro il cuore e non credere in Dio. A mezzogiorno la statua del santo è portata fuori dal santuario dai devoti portatori, a cui resta affidata per tutta la giornata, lungo il tradizionale percorso. Novità di quest'anno, il carretto portato a spinta dai fedeli e le fiaccole, poi i fuochi pirotecnici, particolarmente suggestivi per intensità, durata e spettacolarità, che hanno provocato scoscianti applausi, ma anche qualche polemica sulla crisi e i problemi finanziari. Al di là di tutto è rimasto il sapore di una festa di popolo, di un atto di amore, quello degli agrigentini nei confronti del santo che salvò la vita alla città dalla peste, un omaggio, una devozione che non conosce limiti ed età da secoli, d'altronde è così. Viva San Calò!